Andevi mi quadrince o no? Oh, insomma, quando hai in aroa hai da Roma. In cui le Venere, e né di Venere né di Marte, non si paga e non si parte. Dammi allora, aspetta, signora Buget. Mi mare? Sì, signore, allo vestì il giro al caffè di casa tu, con una serpe me l'urdenna. Che cazzo, signora Buget! Daniele entra nella fossa dei leoni. Casa comoda pur, signor Dottor. Ma io ho piacere di incontrare, se, a so che lo si comodè a vire un'altra volta, eh? Sì, sì, ieri no, un'altra volta, ma la da fede. No, no, niente, niente. Ecco la mia signora che presenta le armi domestiche. Riposo, riposo. Se c'è una alla volta, d'agamante a tutta. Ada, accompagna questi clienti in anticamera. Ma in anticamera? Non è uscito loro? Sì, sì, va bene, adesso. Ma io devo andare anche in corte d'appello, eh. Ho tante cause, sa, tante cause. Qui le va degli intotti clienti. Ma io tanto a fare, ma io tanto a fare. Puvretti, è un po' te in stisse perché gli va neanche la causa. Ma pazienza, che calza comoda intanto. Ehi, adesso, oh, adesso, assenziami molto, sì, sì, io sì. Da far di conto. Tenete, tenete pure lì, il resto mangia. Ah, sì, ma in scura un po' d'acqua. Siamo tanto, ne ho mega furia. Si chiama Spingi. Nome che sintetizza tutta la sua psicologia, spiega e scusa il suo reato. Quella sera egli aveva questionato con la sua fidanzata e desiderava quindi liberarsi dal grave pondo che tale disputa gli aveva in generale. Ed è logico, perché tutti, o signor pretore, noi cerchiamo di liberarci da ciò che ci imbarazza. Il padrone di casa dall'inquilino moroso, il passante dal questuante molesto, il padre di famiglia dalle ragazze di marito. Chi ha una moglie noiosa e brontolona vorrebbe una grazia dal cielo che lo liberasse. Ma prego, non testi le voglio. Appartato a meditare sulla caducità dell'amore della Sofia. Chissà cosa vuol po' di chiaro. E a un tratto, come l'ombra sinistra di banco, ecco apparirgli la nera e tubata figura della gente, il quale viene così a interrompere bruscamente le meditazioni filosofiche del mio cliente. Dunque, è la guardia. È la guardia che non ha capito l'inopportunità, dirò meglio, il pericolo. Bocadorum incena, aistas decota la ca, antum eder las tesde, e sindre le belle ande, perché posa in lurmente, e io zle posa in sugne, la vuchez del caos spalè a disco sta puzze. Non perché non venia voi a dormire da ban? Dormo un coc che a dormire a striballare dormire. Moleste perché una tobona parola per me la faccia carrer questa. Va pur la coca, va pur la coca.